Bentrovati ancora una volta nelle tre cose da fare per questa domenica nei territori dell'antica contea di Gorizia. Una delle tre cose deve essere fatta assolutamente prima della fine del mondo e quindi una delle tre cose dovete farla in questa domenica in questi territori che sono anche gli stessi di Go 2025. E come al solito noi diciamo sempre la domenica è il giorno in cui la gente si vuole divertire, almeno tantissima gente si vuole divertire. La domenica piace andare in giro, almeno a tante persone piace andare in giro, e altrettante piace magari passare il tempo in natura o in qualche altro posto per potersi rilassare. Quindi benvenuti nelle tre cose da fare per questa domenica nei territori dell'antica contea di Gorizia. La prima cosa da fare è una cosa sportiva, se vogliamo dirla, per cui è il Trail del Castello. Andiamo il quinto Trail del Castello, edizione 2024, sempre dal sito di Promoturismo FVG, dalle ore 9:30, come potete vedere dal sito. A Gorizia, partenza e arrivo via Garibaldi, fronte Teatro Verdi. Andiamo a vedere una piccola descrizione. Quinta edizione del Trail del Castello, gara podistica con percorso che si snoderà in parte nel centro storico goriziano ai piedi del castello, per poi interessare la zona dei Bastioni, Parco del Castello e tutta la zona collinare. Si andrà alla Castagnevizza e sul Panovec a Nova Gorizia, quindi si andrà oltre confine. La partenza e arrivo, come abbiamo detto, sono in via Garibaldi, fronte Teatro Verdi. Per quel che riguarda le iscrizioni, si potranno effettuare anche il giorno stesso della gara dalle 7:30 alle 9:10 presso la segreteria di gara ufficiale. L'organizzazione, organizzato da SD Bike and Run Gorizia e Smile Events, con il patrocinio del comune di Gorizia e di Nova Gorizia. E questa è la prima cosa da fare per questa domenica nei territori dell'antica contea di Gorizia. Andiamo a vedere la seconda cosa da fare. Siamo a Moraro. Moraro, caccia alle uova, ed è una cosa tradizionale molto bella. Domenica 24 marzo 2024, al ritrovo alle 14 presso l'ex scuola elementare Bergamas di via Mameli a Moraro. L'inizio della caccia alle uova alle ore 14:30, come potete vedere dal manifesto. Al termine, laboratorio decora il tuo uovo, giochi a tema e merenda tutti assieme. In caso di maltempo l'evento sarà annullato. Organizzato da Udinsi Moraro. Questa è la seconda cosa da fare per questa domenica nei territori dell'antica contea di Gorizia. Andiamo a vedere la terza cosa da fare, e in questo caso siamo nella Sinistra Isonzo, siamo sul Carso Monfalconese, passeggiata nella storia del Carso Monfalconese. Qua non abbiamo molti riferimenti, ma ve la segnaliamo perché è interessante. Organizzata dal Rotaract Monfalcone Grado. Hai un'età tra i 18 e i 30 e voglia di conoscere la nostra realtà, questa è l'occasione che fa per te. Rotaract Club Monfalcone Grado è lieto di invitarti a una passeggiata alla scoperta dei sentieri della Grande Guerra. Diciamo che ho notato che non c'è nessun indirizzo dove 9:30, c'è una mail che però io ritengo di darvi questa notizia perché è molto interessante. Info e prenotazioni rac.monfalcone.grado @rotaract2060.it. Non molto chiaro, però questo è quello che abbiamo, e ve lo consiglio perché comunque questo è un evento per andare a conoscere i territori della Grande Guerra eccetera eccetera nel Monfalconese, molto molto interessante. E non c'è altro per oggi per quanto riguarda la nostra no, non ci sono altre cose. Vi ringraziamo di essere rimasti con noi. Se passate dalle nostre parti e ci lasciate un like alla nostra pagina Facebook, ci permettete di tenere compagnia sempre a più persone. Quando cominciate a seguirla sarete sempre informati su quello che succede in questi territori, che sono anche quelli di Go 2025. È tutto, dicevamo, noi ci vediamo fra 7 giorni, stesso posto, stessa ora. Ciao!